di partire Marco Pagnini, Fede Pagnini il tiro-gollo di Davide Marini 43 secondi sul cronometro il Follanica la sblocca 1-0 in occasione c'è una partita molto veloce molto... è cattato il gollo ancora Davide Marini Marini 2-0 l'assist da dietro a porta Davide Marini Arti Hitz va al tiro Barozzi nell'intervento precedente insomma il Sarzana aveva aumentato il numero dei giri qui bello il gol aspetta che Barozzi praticamente si si sdraia e poi lo beffa per Bruno Alonso che si becca il cartellino blu si il fallo c'è tutto vediamo quest'anno parte Davide Banini è finte e poi la spara fuori poi alla fine Montigel cercare Francesco Banini in area gollo proprio di Oscar Bonarelli che festeggia la grandissima il suo compleanno Follanica per il Sarzana e Facundo Ortiz non si può fare questo Maurizio l'entrata scomposta conclusione palo o forse parata arriva Montigel triangolazione Montigel Banini Montigel e palla nel sacco 4 a 1 per il Follanica un colpo con il bastone poi Marco Pagnini davanti a Corona Francesco Pagnini gollo il break di Marco Pagnini serie di palla più vantaggio insomma gioca con sicurezza gestisce bene la partita e dà un gol di Marco Pagnini Pagnini si è ritrovato solo l'assist di Francesco Pagnini Marco Pagnini la scaraventa nel sacco anche per Marco quinto gol in campionato Biddu viene agganciato da Festa cartellino blu anche per Sergio Festa Davide Banini ma Davide le finte su Corona il tiro gol questa volta nulla da fare per Simone Corona tripletta per Davide Banini posticipo domenicale tanto arriva un fallo è il decimo davanti a Corona il tiro la palla sorvola alla porta anche contro il Zalzana a 7 a 1 e in questo momento rimane ancora al secondo posto in classifica con la palla Grazie.